Scusa scusa, puoi imitare i dialetti italiani? Ho detto alla mia ragazza che mi sarebbero venuti a trovare i parenti da tutta Italia, in realtà non avevo voglia di vederla e basta. Pronto amore? Devono arrivare le lasagne adesso, sì? Vuoi che ti passo qualcuno? Lo zio vene, tu va bene? Mario! Mario! Tu vieni tu. C***o, sono qua che mi è accaduto dalla cadere che sono stinco, zio c***o, ho avuto una bottiglia di valpolicella. Sai che ha un po' il gomito alto. Aspetta che è arrivato anche il cugino napoletano. Oh, voglio, bello sto ruolo, c***o. No, stai che hanno un po' il vizio loro. Ciro, calmati un attimo. C'è il cugino sardo che sta litigando, sai che tra nord e sud non vanno tanto d'accordo. Ho andato a fare la passeggiata sui navi, che da voi a Milano non avete il mare, che si preparano i Sardegni, aiuto. È un po' incavolato, pure il ragazzo cinese in Erasmus, vuoi sentire? Ciao, vieni qua, ciao. Oh, fangolo, panzone. Fangolo! Grazie mille.